questo obiettivo, dici che è un prodotto italiano e quindi
È la ruggine! Hai capito gli italiani come hanno fatto l'amplificatore questi? Senti che roba, oh. Mamma mia, senti che bassi. Hai capito l'italiano come hanno fatto un amplificatore? Sarona, guarda che roba. Questa roba italiana questa qui, tutto made in Italia, no, questo è cinese però, questo è cinese però. Ecco, avanti.